Parimento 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 Magro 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 Uovo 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 Nipote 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 Pompiere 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 Marrone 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 Terquino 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 Animale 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 Triste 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 Infermiera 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 Povimento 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 Magro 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 Uovo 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 Marrone. Tacquino. Tacquino. Animale. Animale. Triste. Triste. Infermiera. Infermiera. Genitori. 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 Riempire. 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 Dente. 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 Alto. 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 Interruttore. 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 Cucina. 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 Ottenere. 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 Dipingere. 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 Torre. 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 Torre Pensare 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 Genitori Genitori Riempire Riempire Dente Dente Alto Alto Interruttore Cucina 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 Ottenere Ottenere Dipingere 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 Torre Torre Pensare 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 Pranzo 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 Appena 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 Catturare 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 sia partire partire madre madre fresco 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 guarda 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 pranzo pranzo appena appena catturare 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 figlio figlio zia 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 partire partire madre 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 caramella caramella fresco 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 guarda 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 pollo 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 pane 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 delfino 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 sedersi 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due fiore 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 lento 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 Di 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 Pollo Pollo Vendere Vendere Pane Pane Delfino Delfino Sedersi Sedersi Tutti e due Tutti e due Fiore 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 Dormire Dormire Lento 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 D D D Prima Colazione Prima Colazione Prima Colazione Saltare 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 Dire. Dire. Verdura. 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 Nel. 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 Fortuna. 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 Padre. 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 Molto. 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 Colla. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Prima colazione. Prima colazione. Saltare. Saltare. Dire. Dire. Verdura. Verdura. Nel. Nel. Fortuna. Fortuna. Padre. Padre. Molto. Molto. Colla. Colla. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Camminare. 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 Bagnato. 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 Spazzola. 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 Costa. Costa. Costa Leggere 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 Soffio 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 Capra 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 Inviare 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 Capire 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 Semmina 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 Camminare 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 Bagnato Bagnato Spazzola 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 Costa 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 Leggere Leggere Bagnato Sose Soffio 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 Cabre Capra Cabre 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 Vedere Inviare Inviare Capire Capire Femmina Femmina Vittoria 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 Passaggio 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 Tesoro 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 Stomaco Stomaco Povero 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 Freddo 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 Gli Sport Gli Sport Menzogna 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 Taglio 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 Figlie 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 Vittoria Vittoria Passaggio Passaggio Tesoro Tesoro Stomaco Stomaco Povero Povero Freddo Freddo Gli Sport Gli Sport Menzogna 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 Taglio Taglio Figlie Figlie Mossa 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 Borsa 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 Pus P Auditor Pesc corpo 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 speranza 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 grazie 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 notare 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 dispessore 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 mossa Mossa Borsa Borsa Piatto Piatto Colpire Colpire Pesce Pesce Corpo Corpo Speranza Speranza Grazie Grazie Notare Notare Dispessore Dispessore Rompere O rompere O rompere O rompere Programma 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 Nuvoloso Stivali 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 Musco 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 Muscolo Assente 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 Segreto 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 Cappello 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 Righello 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 Rompere Rompere Programma Programma Nuvoloso Nuvoloso Stivali Stivali Sporco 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 Muscolo Muscolo Assente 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 Segreto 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 Cappello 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 Righello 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 Provere Provere Provare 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 Basso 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 Caldo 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 Lavoro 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 Nero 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 Cane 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 Ventoso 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 Provare Basso Basso Caldo Caldo Lavoro Lavoro Nero Nero Cane Cane Piede Piede Uccidere Uccidere Ventoso Ventoso Cena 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 Brutto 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 Farfalla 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 Mucca Bucca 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 Pisello, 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 pisello. Lavaggio, lavaggio, lavaggio. Lavaggio, su, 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 su. Sedia, sedia. Sedia, sedia. Gesso, gesso. Gesso, gesso. Cena. Cena. Brutto. Brutto. Farfalla. Farfalla. Bocca. Bocca. Volere. Volere. Pisello. Pisello. Lavaggio. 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 Su. Su. Sedia. Sedia. Gesso. Gesso. Raccontare. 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 Costoso. Costoso Pieno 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 Correre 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 Fabbrica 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 Bere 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 Ciotola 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 Contro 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 nonna marmellata raccontare costoso pieno correre fabbrica bere bere ciotola ciotola contro contro nonna nonna marmellata corto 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 acquilone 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 scrivi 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 perdere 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 trigione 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 difficile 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 riposo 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 coraggioso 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 trova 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 gomito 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 corto aquilone scrivi perdere perdere prigione prigione difficile difficile riposo riposo coraggioso coraggioso trova trova gomito gomito sangue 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 poliziotto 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 cavallo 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 nonno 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 pepe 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 pot famic famiglie famiglia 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 camicia Camicia Contare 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 Barbiere Sangue Poliziotto Cavallo Cavallo Nonno Nonno Pepe Pepe Attraverso Attraverso Famiglia Famiglia Camicia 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 Contare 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 Barbiere Barbiere Amore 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 Godere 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 Amore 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 raccogliere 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 abiti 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 malato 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 chiamata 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 gatto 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 godere assetato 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 mela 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 giocare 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 raccogliere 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 abiti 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 malato malato chiamata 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 gatto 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 tritare dentista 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 contanti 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 Squillare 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 Uso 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Male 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 dado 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 sandwich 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 moneta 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 tritare tritare dentista dentista contanti contanti squillare squillare uso tempo meteorologico tempo meteorologico male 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 dado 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 sandwich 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 moneta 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 to finire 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 in giro vivo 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 Aula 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 Morire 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 Acquistare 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 Sposare. Prima. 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 Insieme. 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 Insegnare. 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 Finire. Finire. In giro. In giro. Vivo. Vivo. Aula. Aula. Morire. Morire. Acquistare. Acquistare. Sposare. Sposare. Prima. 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 Insieme. Insieme. Insegnare. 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 Posta. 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 Leone. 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 Paura. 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 Aspro. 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 Volpe. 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 Latte. Latte. latte scrivania scrivania matita ufficiale guardia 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 posta posta leone leone paura paura aspro aspro volpe volpe latte latte scrivania scrivania matita matita ufficiale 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 guardia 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 occhio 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 valle valle mostrare mostere mostrare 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 Presto. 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 Viaggio. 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 Orologio. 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 Pollice. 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 Umano. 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 Arrendere. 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 Pantaloni. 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 Occhio. Occhio. Valle. Valle. Mostrare. Mostrare. Presto. Presto. Viaggio. Viaggio. Orologio. Orologio. Occhio. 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 pantaloni parte inferiore dolce dolce aspettare aspettare porta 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 palcoscenico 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 cibo cibo amico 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 parlare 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 debole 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 dibole giardino parte inferiore parte inferiore parte inferiore porta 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 palcoscenico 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 debole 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 ascolta gomma gomma per cancellare gomma per cancellare sottota gomma per cancellare sott oh no sopra conoscere conoscere astuccio astuccio calcio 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 Gomma per cancellare. Sopra. Sopra. Conoscere. Conoscere. Astuccio. Astuccio. Calcio. Calcio. Hanedra. Hanedra. Mettere. Mettere. Zio. Zio. Bene. Bene. Manzo. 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 Scarpe. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Sognare. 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 Coppia. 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 Memoria. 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 Formica. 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 Orso. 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 Invitare. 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 Adesso. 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 Manzo. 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 Scarpe. Scarpe. Dietro a. Dietro a. Sognare. Sognare. Coppia. Coppia. Memoria. Memoria. Formica. Formica. Orso. Orso. Invitare. Invitare. Adesso. Adesso. Aiuto. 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 Cravatta. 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 Immagina. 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 Patata. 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 Messaggio. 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 Rovira. Bollire. Bellire. Caver. Bollire. Bollire. Grigio. grigio grigio dare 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 stare in piedi maiale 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 aiuto aiuto cravatta cravatta immagine immagine patata patata messaggio messaggio bollire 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 grigio grigio dare dare stare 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 in piedi stare in piedi maiale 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 giacca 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 bella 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 venire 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 abbaiare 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 mangiare medico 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 studia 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 ponte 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 giacca giacca presente presente bella bella venire abbaiare abbaiare dopo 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 mangiare mangiare medico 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 studia studia ponte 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 chiedere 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 gioia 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 modificare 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 mano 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 amaro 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 temere temere ridere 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 cantare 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 aquila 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 restare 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 chiedere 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 gioia gioia modificare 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 Temere. Ridere. Ridere. Cantare. Cantare. Aquila. Aquila. Restare. Restare. Serratura. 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 Calzini. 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 Infornare. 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 Topo. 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 Rana. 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 Libro. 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 Osso. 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 Bicicletta. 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 Fumo. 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 Cucinare. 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 Serratura. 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 Calzini. Calzini. Infornare. Infornare. Topo. Topo. Rana. Rana. Libro. Libro. Cucinare. Osso. Osso. Bicicletta. Bicicletta. Fumo. Fumo. Cucinare. Cucinare. Tartaruga. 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 Lode. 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 Bisogno. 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 Orgoglio. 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 Gonna. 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 Naso. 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 Blu. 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 Ancora. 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 Pulito. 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 Imparare. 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 Tartaruga. Tartaruga. Lode. Lode. Bisogno. Bisogno. Orgoglio. Orgoglio. Gonna. Gonna. Nasa. Nasa. Blu. Blu. Ancora. Ancora. Pulito. Pulito. Imparare. Imparare. Seguire. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Elefante. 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 Risposta. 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 Penne. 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 Pelle. Viso. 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 Coltello. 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 Presto. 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 Esame. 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 Capo. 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 Seguire. Seguire. Il giro. Il giro. Elefante. Elefante. Risposta. Risposta. Pelle. Pele. Pele. viso coltello coltello presto presto esame esame capo capo giovane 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 piangere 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 riso riso trasportare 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 romanzo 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 autunno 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 a buon mercato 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 eroe guidare guidare arrivo giovane piangere riso trasportare trasportare romanzo romanzo autunno autunno a buon mercato a buon mercato eroe eroe guidare guidare arrivo arrivo insegnante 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 forte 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 visita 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 disegnare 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 giù, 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 punto, punto, punto. Punto, coniglio, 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 ginocchio, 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 indossare, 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 braccio, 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 insegnante, insegnante, forte, forte, visita, visita, disegnare, disegnare, giù, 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 punto, punto, coniglio, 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 ginocchio, ginocchio, indossare, indossare, braccio, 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 asciutto, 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 vivere, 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 fermare, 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 maiale, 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 ma Maiale. Pagare. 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 Orecchio. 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 Facile. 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 Caccia. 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 Zanziare. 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 Forchetta. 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 Asciutto. Asciutto. Vivere. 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 Fermare. Fermare. Maiale. Maiale. Pagare. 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 Orecchio. Orecchio. Facile. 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 Caccia. Caccia. Zanziara. Zanziara. Forchetta. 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 Foresta Scusa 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 Spalla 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 Grido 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 Bomba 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 Spingere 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Avere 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 Vecchio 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 Foresta Foresta Scusa Scusa Spalla Spalla Grido Bomba Bomba Spingere Spingere Dito del piede Dito del piede Avere Avere Vecchio Vecchio Arrabbiato Arrabbiato Piace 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 Pasto Pasto Tirare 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 Zucchero Super Zucchero Zucchero Preoccupazione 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 Dito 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 Chiaro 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 Pazzo Pazzo Conservare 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 Serpente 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 Piace Piace Pazzo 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 vedere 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 destra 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 lungo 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 votazione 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 spiacente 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 collo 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 pallavolo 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 buco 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 danza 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 dai un'occhiata dai un'occhiata vedere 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 destra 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 lungo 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 votazione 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 spiacente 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 acqua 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 lieto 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 colore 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 piccolo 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 crescere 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 palestra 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 prendere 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 mucca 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 grande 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 affamato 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 acqua acqua lieto lieto colore colore piccolo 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 crescere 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 palestra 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 piccolo piccolo sul piccolo fili piccolo Sea Affamato Ziola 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 Allunno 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 Odiare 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 Selvaggio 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 Il petto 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 lezione veloce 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 passo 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 friggere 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 viola viola all'uno all'uno odiare odiare selvaggio selvaggio il petto il petto verde verde lezione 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 veloce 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 il petto è il petto lezione il petto il petto il petto il petto il petto Arretrato Turno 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 Volare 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 Gamba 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Enorme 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 Solo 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 Giallo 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 Indietro Indietro Arretrato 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 Turno Turno Pirate Collate Tornare Volare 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 Gamba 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 Prendere in prestito Prendere in prestito enorme enorme forbici forbici solo solo giallo indietro indietro